E frasi delle mamme, ma prima segui metti mi piace e commenta Sveglia su su, bisogna andare a scuola, sono le 6, capito? Mando non bere nella bottiglia degli altri zio Khan Vai a lavare i denti, ma usa poco dentifricio Belin Se tu ti fa male, dopo tu le prendi, capito? Puoi aprire questa finestra, almeno gira un po' con l'aria Dov'hai? Al bagno Non si può, è pulito Se vuoi giocare a calcetto, mi raccomando non sudare Prego a Dio che non hai macchiato il tappeto, che ti piglia la coppia soppassata E mo, i fantasmini non si trovano, e se sono fantasmini, trovi mo Vieni che a questa casa non ne ne becco, ricordate forza La cancetta subito se muetane, cosa finisce in ospedale, facciamo la figura di merda Nenno, mi raccomando, mettiti la maglia della salute La mamma è sempre la mamma, e di mamma ce n'è una sola, e meno male Quando passa il giro d'Italia nella tua città, ma prima segui, mettimi invece e commenta Vai zio, pedala, che più pedali e più fattori Vai zio Khan, pedala che ti do la benzina Pedala piano, chi pedala piano risparmia e va lontano per lì Ma dove tu vai? Spingi questo pedale così non arrivi mica mai Dico, stai a pedalare senza sella, mortacci tua, così ti fai male Forza, voglio, sei grosso, non molla, voglio Ma chi ha passato a pesata a volo, te la mangi pesata Buon viaggio Nicola sta pedalando, ti do una sfinta In che ho il giro d'Italia, eccomi chi ha messato tutti in sciate Quando canti in macchina, ma prima segui, metti mi piace e commenta Sei già dentro le Pia, guarda, vivere, vivere, costa la metto Volevo solo i soldi, soldi, belì Oh, Firenze, Santa Maria, novella Panone, lampone, tortellini Grazie, Roma, grazie Napoli, mille, colora Come chiamo, Manuè, e come chiamo, Manuè E' bello lo primo amore, lo secco, noi a chiutremo Preparati stasera, c'è una festa, esciamo a ballare Stasera tu verrai con me, ti portando a fudu Tra lallero, lallero, lallala Tra lallero, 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 lallala Io un canto, a mio, mi piace cantare Quando chiedi di andare al bagno, ma prima segui, metti mi piace e commenta Prof, scusi, per questione di diurisi, posso andare al water? Prof, devo andare al bagno, devo smaltire la sbronza di Erzio Khan Prof, io dovrei andare al bagno, ma preferisco tenerla a belire Professor, ho la vecchia e mi scoppia, devo andare a fare due oce Mannaggia, devo andare al bagno, ho dovuto fare la cascata delle marmore Prof, c'è stata la fontana dei trevi che mi chiama, devo andare al bagno Prof, ho già fatto una masciata al bagno Prof, è giro il gabinetto, un salamino chiama Prof, c'è da andare al bagno, non è colpa mia, è colpa della birra peroni, voglio Professor, puoi tirare al bagno, c'è giro il bagno, c'è giro il calcio, la capisce Professor, è giro il bagno, perché fra conto che sarpavo tutta la scuola Grazie a tutti